vi auguro benvenuti intanto e vi auguriamo che questa serata sia per voi gradevole. Il concerto che questa sera presenta la Corale di Bonaria Peschierata è stato organizzato dall'Associazione Culturale Mille Note e dall'Associazione appunto Corale Nostra Signora di Bonaria, patrocinata dal Comune di Carbonia. Ringrazio infatti di cuore per aver accolto questa proposta il sindaco Giuseppe Casti e l'assessore Fabio De Sopus, che tra l'altro ci fanno l'onore di essere qui con noi stasera. Grazie molte. Io intanto vorrei dire qualche cosa prima di iniziare riguardo alla struttura di questo concerto, di questa serata musicale. La serata sarà articolata in due parti. La prima parte che si rivolge a un repertorio classico, mentre la seconda presenterà dei brani della tradizione popolare natalizia. Prima però di iniziare vorrei sentitamente ringraziare il parroco Don Amicare che ci ospita in questa bellissima chiesa e poi magari lo invitiamo subito dopo il primo brano di apertura a dire due parole. Siamo molto felici di essere qui per noi tutti, ma soprattutto tra di noi è lietissimo il nostro presidente, che è un vostro concittadino, quindi siamo doppiamente felici. Grazie Filippo anche per aver aiutato tutto il gruppo nella realizzazione di questo progetto e di questa serata. Bene, direi di iniziare. Andiamo a presentare subito il primo brano. Avete sentito già in apertura e in prova una parte del primo brano. È un brano di Bach, è una famosa cantata per coro, Jesus bleibt meinen Freund. Presente il maestro del coro Andrea Bossu e alla pianoforte il maestro Manuele Pillo. Vi chiediamo gentilmente di spegnere i cellulari. Buon concerto.
l'apertura di questo concerto chiederei a Don Amilcare se per favore ce raggiunge. Eccoci qua. Per da parte. Grazie, buonasera a tutti, coristi e persone che sono venute a godersi questo momento di cultura. Non so se conoscevate la città di Carbonia, ha tante cose bellissime e di valore. In questa chiesa stesso c'è il purismo di quel modernismo razionalista che è proprio della nostra città di Carbonia. Poi guardatevi gli archi, li troverete in tutta la città, anche diversi. Sono veramente un aspetto significativo della città. Forse non è stato ancora analizzato e studiato da farne anche una bella pubblicazione. Spero che qualcuno colga questa opportunità. La Via Crucis di Rocca a Tavolara, il crocifisso ugualmente di Rocca a Tavolara. Uno faceva i bozzetti e l'altro scolpiva. Tavolara viene ricordato più di tutti, ma aveva un braccino corto, una mano che non gli funzionava, quindi chi è che ha scolpito? Questo non lo sanno, perché si dice sempre Tavolara. Ma se vi girate, gli altri lo vedono bene, vedete qui che campeggia Cristo misericordioso, Gesù confida in te. Siamo nell'anno giubilare della misericordia. Questa è un'opera perché è un quadro originale dipinto da un nostro cittadino, Mauro Scartello, e vi dirò che a vederlo così è migliore dell'originale che sta a Cracovia. Lì c'è una spiritualità diversa, ma questo veramente ha un impatto particolare. Terminato l'anno lo rimetteremo, non dico in un cantuccio, ma perché questa chiesa ha necessità di mantenere quella sua purezza di cui vi ho accennato prima. E oggi gustiamo la purezza dei vostri canti. Sono proprio contento, Andrea e Filippo. Io tutti gli anni, il giorno dell'Assunta, vado a Cagliari, in cattedrale, e anche quest'anno vi ho sentito, ma soprattutto poi il nostro incontro con Andrea, lui mi poteva riconoscere, io avevo più difficoltà perché quando era così non era come adesso, ci siamo, per cui l'ambiente degli oratori salesiani che noi conosce molto bene, forse ha recuperato anche questa passione per la musica, di cui senz'altro va fiero, di cui voi, per la sua competenza, siete oramai conosciuti in tutta l'isola e forse anche fuori. Grazie per essere venuti. Vi auguro fino a questo momento le benedizioni di nostro Signore, ma questo buon Natale, diciamo buon Natale, oltre che buone feste, diciamo buon Natale. C'è tutto un discorso in questa mia esortazione, quindi la comprendete. Buon concerto, grazie. Grazie ancora. Dopo queste parole direi che la corale di Nostra Signora di Bonaria non poteva non omaggiare la Madre di Gesù, e quindi il successivo brano che vi proponiamo, sempre per coro, viene considerato uno dei momenti più alti del genio del grandissimo Mozart, Ave Verum Corpus.
una bellissima melodia che è stata scritta dal compositore francese Charles Gounod nel 1859, che la pensò sovrapposta al preludio maggiore del libro del clavicembalo ben temperato composto da Bach circa 137 anni prima. Vi presentiamo per coro e per soprano, prego, Elena Schirru. Maria Di Buono.
Bene, ora il coro si riposa un attimo, proseguiamo con un altro brano della tradizione classica. Stiamo parlando dell'Agnus Dei, tratto dalla messa di coronazione di Mozart. Lara Ruttili, il mezzosoprano Lara Ruttili, lo eseguirà con l'accompagnamento al pianoforte del maestro Andrea Cusso. Chiudiamo questo primo segmento di concerto con l'Ave Maria di Schubert, Elena Schirru.
proseguiamo con la seconda parte, che è dedicata alla tradizione popolare natalizia, e vi proponiamo, l'apriamo insomma con una canzone allegra, pubblicata per la prima volta in Inghilterra nel 1881, celebre ormai per tutto il mondo, soprattutto per una ricorrente derivata probabilmente da un originario suono d'arpa. L'autore del testo del brano è rimasto anonimo, alcuni ritengono che le parole che abbiano avuto origine negli Stati Uniti, mentre la melodia è quasi certamente attinta da una tradizione gallese, databile probabilmente intorno al XVII secolo. La riconoscete subito, immediatamente, è un brano famosissimo del The Hall. Anche questo eseguito per soprano e coro. Non vogliamo lasciare questa tradizione, diciamo, europea, e proseguiamo con un altro canto che è dedicato a uno dei simboli più noti del Natale, che è appunto l'albero di Natale. Voi sapete che l'albero di Natale, come tradizione, come simbolo, ha delle origini antichissime, era già, insomma, comunque seguito, no? Nelle tradizioni già dei greci, dei Celti, dei Vichinghi, dei Romani. Poi l'uso dell'albero durante, diciamo, con l'avvento del cristianesimo si affermò anche nelle tradizioni cristiane, ma la Chiesa alle origini l'aveva in qualche modo sostituito col simbolo dell'agrifoglio, perché ricordava le spine della corona di Cristo e le bacche rosse e le gocce di sangue. Poi però successivamente nel Medioevo divenne il simbolo stesso di Cristo, inteso proprio come linfa vitale, e della Chiesa rappresentata come un giardino voluto da Dio sulla terra. Bene, a omaggiare quindi questo simbolo a noi così caro, l'albero di Natale, vi proponiamo questo brano famosissimo in lingua tedesca e italiana, O Tannenbaum.
È un brano per coro che esprime tutta la dolcezza e la tenerezza che si riserva a un bambino appena nato. Lo che di andinare per coro lo vorrei cullare.
sicuramente non possiamo dimenticare un altro famosissimo brano. Di questo brano sono state eseguite innumerevolissime edizioni e versioni, di cui molte in lingua italiana, con il titolo di Bianco Natale. facciamo ascoltare alcune altrettanto famose. Si tratta di un brano derivato dalla poesia For Christmas Day, scritta dal pastore metodista e poeta inglese Charles Wesley nel 1739 e in seguito rimaneggiato da molti autori. Il brano, pensate, è stato poi accompagnato dalla melodia del famoso compositore Felix Mendelssohn, scritto nel 1840. Per secoli, ovvero fino all'epoca vittoriana, fu uno dei due canti natalizi ad essere non solo approvato, ma anche ammesso nelle liturgie della Chiesa inglese. Per coro e soprano, Hark the Herald Angels Sing. Ascoltate, gli angeli messaggeri cantano.
ultimissimo brano della tradizione classica, dalla Gloria di Vivaldi, il mezzosoprano Mara Lautini eseguirà il Qui Sedes. Conosciuto con diversi titoli di Adolphe Adam nel 1847, Minuit Chrétien, o ancora, ricorderete, nella famosa versione inglese O Holy Night o Notte Santa, o meglio Cantique de Noël se volete, lo eseguirà il soprano Elena Schirru accompagnata dal maestro Busso. Oh
Stiamo velocemente avviando al termine del concerto, abbiamo ancora qualche brano. Il prossimo brano significa Grazia meravigliosa e fa riferimento a diversi passi biblici. La melodia è di derivazione irlandese, l'autore è John Newton, ex capitano di navi navighiere, e può considerarsi questa l'inno di ringraziamento a Dio per la grazia della sua conversione, tanto più sorprendente quanto più infima era la sua professione. Per coro e soprano vi facciamo ascoltare Amazing Grace. Un nostro giovane collaboratore sta distribuendo delle fiaccole, poi al termine di questo brano vi spiegheremo il perché.
stato un momento di questo concerto molto particolare, a cui noi teniamo molto quest'anno. Abbiamo infatti intitolato il nostro concerto Luci del Natale. Le luci sono un po' la tradizione del Natale, no? Anticamente significava proprio omaggiare le anime, e quindi noi abbiamo voluto in questo concerto inserire un brano che in italiano si intitola Il Valzer delle Candele, ma è un brano della tradizione scozzese in realtà. È un brano che parla di un'amicizia di due amici che si stanno lasciando, della tradizione inglese e anche quella americana, poi successivamente è il tradizionale canto di Capodanno, dell'anno che se ne va e dell'augurio per l'anno nuovo. Quindi noi con questo brano vogliamo augurarvi quindi una felice fine anno, ma un migliore anno nuovo. Vi chiediamo quindi di accendere le candele. Nella tradizione inglese a volte si suole anche cantarlo con le fiammelle presi per mano in piedi, come gradite. Posso chiedere a Donna Milcare se spegne le luci? Così creiamo un momento un po' intimo. Sì. Canzoni di Natale a lume di candela. Adesso forse creiamo un attimino di movimento, però il senso del nostro concerto è questo. Forse meglio che aspetti un attimo. Ecco, dicevo, adesso è troppo. Adesso è troppo, le luci sull'altare bisognerebbe lasciare, se è possibile. Altrimenti lo lasciamo a leggere, poi rischio restare. Due parole su questo canto che è conosciuto in inglese come Auld Lang Syne, che è un canto tradizionale americano, che è il canto dell'addio al vecchio anno, all'anno che se ne va. E non è un canto prettamente religioso, però abbiamo voluto noi dargli questo significato, e cercando di ricordare con l'addio che noi diamo all'anno vecchio, ovvero al 2015, tutti coloro che forse ci hanno lasciati quest'anno o negli anni precedenti. Un pensiero appunto da parte nostra a qualcuno che vogliamo ricordare, sperando che il prossimo anno appunto ci possa lasciare alle spalle i tanti problemi che ci hanno travagliato durante il 2015. Voglio ricordare non ultimi gli attentati che ci sono accaduti. Questa candela è la nostra candela del ricordo, e mi dispiace dirlo così in maniera magari poco elegante, però purtroppo le candele non le possiamo lasciare. Quando abbiamo finito il canto dobbiamo riprenderle. Buon ascolto.
corale di Bonaria abbiamo un ultimo brano della tradizione gospel, un brano allegro, e ne approfitto di questo momento per raccontarvi un progetto che a noi sta molto a cuore, che la Corale di Bonaria ha portato avanti quest'anno. All'ingresso di questa chiesa troverete un piccolo tavolino dove sono distribuiti, ci sono dei CD. Quest'anno la Corale ha voluto raccogliere i brani dell'anno scorso, del Natale dell'anno scorso, ha fatto un concerto Natale nel mondo che raccoglieva i brani delle tradizioni natalizie di tutto il mondo. Ci sono brani della tradizione polacca, francese, tedesca, inglese e così via. Sono 15 brani e noi abbiamo legato questo progetto a un altro altrettanto importante che è l'aiuto a Medici Senza Frontiere. Quindi chi di voi volesse acquistare questo CD lo troverà all'uscita e contribuirà all'attività, a sostenere le attività di Medici Senza Frontiere che, come sapete, sono sempre in prima linea nelle zone più disastrate del mondo, in guerre, carestie, pestilenze. È un'emergenza continua per loro, sia sotto il profilo logistico che sotto il profilo sanitario. Quindi ringraziamo di cuore chi volesse acquistare il CD per contribuire anche a questo progetto che a noi sta molto a cuore. Vi lasciamo con l'ultimo brano per coro e per soprano, poi faremo i ringraziamenti e i saluti finali. Ride the Chariot. Thank you.
nostro concerto è terminato. Io mi sento di ringraziare sentitamente Don Amilcare per averci dato l'opportunità di esibirci questa chiesa, questa bellissima chiesa. Un sentito grazie a tutti voi, bellissimo pubblico, devo dire, veramente presente, caloroso, che non capita spessissimo di trovare, devo essere onesto. Quindi un grazie e complimenti proprio per la vostra presenza qui. Ci auguriamo che il nostro messaggio natalizio sia stato gradito, che abbiate gradito la sera. E l'augurio, come già ho detto prima, per un 2016 sicuramente di salute, pace e serenità per tutti voi. E chiaramente un santo Natale da parte dell'Associazione Corale Millennium e Associazione Corale Nostra Signora di Bonaria. Se Don Amilcare voleva dire qualcosa ancora, no. Ovviamente, grazie all'amministrazione comunale che ha accolto la nostra proposta e ci ha dato appunto la possibilità di poter essere qui stasera. Ci auguriamo insomma di poter ripetere in futuro una serata come questa. Grazie e tanti auguri a tutti. Trovate i CD all'ingresso, c'è il nostro assistente Jaime che sicuramente vi potrà dare un aiuto. Certo, Assessore, ci fa molto piacere. Buonasera a tutti. No, il Signore ha ringraziato a noi, l'amministrazione, Don Amilcare, ma io ringrazierei a loro, sono stati bravissimi. Devo ringraziare perché magari loro non lo sanno, ma per tutti quanti noi oggi è un giorno speciale perché è il giorno del compleanno della nostra città, è un giorno per noi molto sentito e penso che con la loro presenza qui ci abbiano fatto un bel regalo di compleanno. Grazie a tutti.